Dio, concedimi la serenità di accettare le cose che non posso cambiare, il coraggio di cambiare le cose che posso e la saggezza per conoscerne la differenza, vivendo un giorno per volta, assaporando un momento per volta, accettando la difficoltà come sentiero per la pace, rendendo, come Lui ha fatto, questo mondo peccaminoso così com'è, non come io vorrei che fosse, confidando che Egli metterà a posto tutte le cose se io mi arrendo al suo volere, che io possa essere ragionevolmente felice in questa vita e infinitamente felice con Lui per sempre nella prossima. Grazie.